Signor Florio, in persona. Tu sei figlio di Paolo Florio, tu scordare mai. Palermo è una città ricchissima. È deciso. Partimo. Una città fiabesca. Un popolo coraggioso. Una città che ci ha accolti. Se volete qualcosa non vi fate scrupoli per averla. Quella che vi sto offrendo è una grandissima opportunità. Portare il progresso. Che uomo è Vincenzo Florio? Che tu sia maledetto! Lo facciamo per la Sicilia. Quando può durare un pesce sott'olio? Lo avete mai assaggiato in marsala? Loro hanno il titolo. Noi abbiamo i piccoli. Ti ci vuole una femmina. Torniamo a casa. Vi darò l'erete che volevate. È tuo figlio. È un Florio. Occupato è un ruolo non facile. Con grande dignità. E allora come mai ci hai messo così tanto Ad incontrarmi qui A darmi il tuo buongiorno E poi portarmi in alto Che la città è un pontino Lo vedi quanto è bello Dividersi un mattino C'è una notte stellata È una femmina. Papà, tu sei solo. C'è una vita pensata Ed una da pensare insieme Ed una da inventare Ed una da capire Ed una da durare E io E te Ed una da pensare insieme Ed una da pensare insieme E io E io E io E io E io Grazie a tutti.